In questo periodo dell'anno la caprese è un grande classico che amiamo tutti quanti, ma avete mai provato a fare la caprese calda? Che è qualcosa di spettacolare. Allora, quali sono gli ingredienti di cui abbiamo bisogno? Pomodoro, mozzarella, basilico, questi sono gli ingredienti di base, poi immancabile l'olio extravergine di oliva, quello buono, questo è quello del mio amico Giuseppe, e poi del sale, ma si possono aggiungere anche per la versione calda altri ingredienti, esattamente come nella caprese, per esempio dell'origano che ci sta, che è una bellezza, un pochino di pepe, se volete qualche filettino di acciuga, e poi al posto del prosciutto crudo si utilizza il prosciutto cotto per accompagnarla, quindi quando è caldo 2 fettine di prosciutto cotto fatta, insomma. Allora, volete vedere come si fa? Siete nel posto giusto. 3, 2, 1, cominciamo la preparazione. Oh yeah! Io utilizzerò la friggitrice ad aria e li metterò direttamente qui all'interno. Voi, se volete, potete mettere all'interno di una teglia e utilizzare il forno di casa, senza nessun tipo di problema, nessuno si offende se non volete utilizzare la friggitrice ad aria, visto che in questo periodo dell'anno diciamo che il forno è mezzo bandito proprio per il caldo che fa. Comunque, cominciamo la preparazione. Allora, partiamo dai pomodori dopo averli lavati per bene. La dimensione la scegliete voi dei pomodori. Allora, se volete fare un pomodoro grande, tipo un cuore di bue, perché volete fare praticamente un secondo piatto. Se li volete fare un pochino più piccolini, come in questo caso, sono diciamo che servono per accompagnare, oppure ve ne mettete qualcuno in più e magari li fate in maniera diversa, no? Magari qualcuno gli aggiungete anche delle olive, dei capperi, insomma la fantasia regna, ok? O fate il monogusto, bello, oppure fate il gusto misto. Allora, partiamo dal pomodoro, lo tagliamo a metà, poi dobbiamo togliere soltanto la parte dei semi, ok? Quindi questa parte qua, così. Io sto utilizzando, potete utilizzare un coltellino, quello che volete. Li dobbiamo svuotare, abbiamo bisogno solo della polpa, questa parte qua interna la lasciamo così e voilà, vedete, ho riempito per bene il cestello. Avrei potuto fare una teglia se l'avessi voluti fare all'interno del forno. A questo punto mettiamo un pochino di sale, così dappertutto. Dopo il sale mettiamo un pochino di pepe macinato fresco. Questo, ragazzi, è il mio pepe. Io ho le piante di pepe qua in cortile, poi un giorno ve lo faccio vedere adesso che inizia la raccolta. Questo è quello dell'anno scorso, che ho fatto seccare uno spettacolo. Olio extravergine di oliva, così, trac, dentro, perfetto, e voilà. Ora mettiamo così i pomodori all'interno della friggitrice ad aria o all'interno del forno di casa per 5 o 6 minuti, li facciamo asciugare un pochino. Temperatura 200 gradi, tempo di cottura ve l'ho già detto, 5 o 6 minuti. Intanto prepariamo la mozzarella. Io sto utilizzando questo tipo di mozzarella che va bene, diciamo, è quella idonea per fare la pizza. Se voi utilizzate la mozzarella classica, strizzatela un po', asciugatela un po', ok? Perché non deve perdere troppa acqua. E facciamo così, tipo dei cubotti, né troppo grossi né troppo piccolini, dipende dalla grandezza soprattutto dei pomodori. Intanto mi preparo anche qualche fettina di prosciutto cotto. Non so se vi ricordate che ho fatto la ricetta di come fare il prosciutto cotto fatto in casa, vi metto qua sotto il link in descrizione, ce l'avevo qui sottovuoto, ragazzi, più matura più è buono, una meraviglia. Adesso ho la fettatina, facciamo 2 fettine, spettacolo, che meraviglia. Adesso arriva la fetta intera. Io qua la coltella gliela lascio perché, ragazzi, inevitabilmente
qui la cotenne è un valore aggiunto. Che meraviglia, un pochino glielo mettiamo, yeah. Eccoci qua. Allora adesso qua sotto si può mettere, come vi dicevo prima, se volete un filettino di alice, qua ne mettiamo uno, poi ce la ricordiamo, qua ne mettiamo un altro, e anche questo non ce lo dimentichiamo, mettiamo qua, facciamo così, tac tac, poi gli mettiamo sopra un pochino di mozzarella, schiacciamo per bene, la mettiamo dentro, vedete, così. Se volete potete mettere dei capperi, delle olive, quello che più volete. Qua prendiamo un pochino di prosciutto e lo mettiamo così, facciamo dei pezzettini così di prosciutto, poi gli mettiamo sopra la mozzarella. Ovviamente quando tirate fuori dal forno quei 2-3 minuti di precottura dei pomodori, poi dopo li lasciate intiepidire, non è che li mettete subito, ok? In maniera tale che riuscite a toccare. Ci siamo, ok? Adesso un pochino di origano sopra, che ci sta, che è una meraviglia, mi dà un profumo incredibile, un po' di origano fresco, e voilà. Un filino di olio extravergine di oliva, proprio qualche goccia per ogni pomodorino. Allora in questo ho messo in mezzo, diciamo, il prosciutto, qua glielo metto sopra, prendo un pochino di prosciutto cotto così e glielo metto sopra così, guardate che meraviglia. Voi poi pensate a mangiarveli questi cosi qua, che sono facili, veloci, buoni, ma anche senza prosciutto, completamente al naturale, sono una cosa pazzesca, cioè proprio anche la ricetta, quella di base, è una libidine allo stato puro, con le olive, con i capperi, con le acciughe. Ci siamo, torniamo in forno e voilà. Temperatura sempre 200 gradi, tempo di cottura dipende, quando sono pronti, ci vorranno 7-8 minuti al massimo. E voilà, guardate che meraviglia, ma che cosa non è, perfetti. Ragazzi, la friggitrice ad aria non è nient'altro che un elettrodomestico come tanti altri. Guardate che meraviglia, guardate che spettacolo, cioè, come tutti gli elettrodomestici bisogna saperla utilizzare in modo corretto. Se viene fatto, questo è il risultato che si può ottenere. Poi chiaro, ve l'ho detto, questa stessa ricetta potete farla anche all'interno del classico forno di casa, e la cosa buffa è che questi qua sono buoni caldi, così subito, ma sono buoni anche se si lasciano un pochino intiepidire. Ricette facili, ricette veloci. Qua è venuta via la pellicina, la eliminiamo, via. Che buono, mamma mia, che profumo. Poi c'è un profumo che fa veramente impazzire, ragazzi, mamma mia, ma che cosa non è. A me fa impazzire che si senta anche quel profumino di alice, di acciuga sott'olio, che gli dà quel tocco. Anche il misto, no? Che ci sia quella con il prosciutto che quella con ragazzi, mamma mia. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto, condividete il video con tutti quanti i vostri amici. Guardate, pulita, qua, a posto.
Andiamo a fare subito la prova dell'assaggio. Ebbene yes. Ovviamente la caprese che si rispetti deve avere anche il basilico, quindi questa è la mia versione di caprese calda, che è come una sorta di pizza non pizza, è la spizza. Che meraviglia, che spettacolo, che profumo. Comunque io sono tremendamente goloso, quindi alla fine non la lascio così, gli metto ancora un altro ingrediente, proprio perché voglio sentire tutto il profumo. Guardate che meraviglia, ed è lui, un filo così di olio extravergine di oliva a crudo. Ora non ditemi che la semplicità trasformata in un piatto non è qualcosa di estremamente goloso, non ditemi che questa non è il concetto primario della cucina italiana. Ma di che cosa stiamo parlando? Facciamo la foto, andiamo a fare la prova dell'assaggio. Io sto impazzendo dai profumi, ragazzi, mamma mia. Andiamo a fare la prova dell'assaggio. Iscriviti al canale, condividi il video con tutti quanti i vostri amici, metti un bel mi piace, sito internet, i miei libri in tutte le librerie, in tutti gli store online. Adesso me li mangio, adesso vado a mangiare, ho fame. Allora, tagliamo così a metà, track, vedete? Oh. Non ci posso. No, no. Guarda bella la ciuina. Mamma mia. Allora, se volete un vero orgasmo culinario, proprio culinario, fateli e poi me lo dite. Lo chiedo molto. Alla prossima video. Getta ora, sai?